Oh, c'è proprio sexy! Bravo, bravo Kelly! Bravo, bravo Kelly! Ciao, sono Marina, sto cercando la mia mamma, sarà lì? Oh, c'è ciavola! Non c'è! Non c'è! Gustano la porta! Sarà la mamma? Ma dove ti? C'è una lettera? Già, bussano la porta di nuovo, sarà la mamma, vado a vedere! Ciao! Sono sempre bello! Vuoi sferci, vuoi sferci? Vuoi il caffè? No, ne ho già preso uno! E' birra! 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 Oh, perché? E' birra! E' birra! Ma la moglie non si ha preso uno! Siente, ebriamo? No! Sarà lì! Sarà là! Oh, cerchiamola! Non c'è! Ciao! Sono Pedro! Eh? Ciao! Sono Pedro! Ciao! Ciao! Dura la vita del postino, eh! Sì! Eh! Ciao! Ciao! Dov'è andata? Sì! un attimo eh muovi il culo muovi dai muovi il culo muovi il culo muovi il culo Posso parlare? Marina cerca la mamma, puntata numero due. E non c'è il papà! C'è il papà che è! Sono Marina, lei ricerco la mamma. Sarà lì, sarà là, o cerchiamola! Non c'è! Non sono la porta! C'è il postino! Ma state zitti! È il dipendente! Hai visto la mia mamma? una lettera per te ok un po' la porta vado a vedere che sarà la mamma e la lettera ciao ciao sono Pedro no, ne ho già presi due no, non l'ho vista ok sarà lì sarà là boh cerchiamola non c'è non c'è e mo' Marina Rosi si è persa hai vista la mia mamma? no cerchiamola non c'è no, no, no troppo sì dovevamo scriverlo diverso ci facciamo troppo male non c'è non c'è non c'è no, no, no ci facciamo Guarda il culo! Marina cerca la mamma, episodio numero tre! Veloce! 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 Non c'è! Non c'è! Non c'è! Basta! Basta! Non si prendi la lettera, vuoi dire! Sarà lì! Sarà là! Boh! Cerchiamola! Non c'è! Tu sarai alla porta! Sarà la mamma! È possibile! Sarà la mamma! Vado a vedere! È possibile! Vado a vedere! Ahahahah! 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 Andiamo via a questa lettera! Ciao! Ciao! Facciamo la lettera! Vuoi fare la porta? Sarà la mamma! Sì! No! Mi ha preso i tre! Aspetta! Lo ho mai preso i tre! Ahahah! Amante usciti già a sta casa! Eh! Poi! Hai visto la mamma? No! Sarà lì! Sarà là! Bo! Cerchiamo! Non c'è mai questa mamma! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti